Inizia la settimana decisiva per le alleanze tra i partiti che correranno alle prossime regionali, Forza Italia con la Lega, NCD con Tosi, ipotesi alle quali però manca il classico nero su bianco. Tra Zaia e gli azzurri sembrava cosa fatta, ma dalle ultime dichiarazioni i boccioli potrebbero anche sfiorire. Noi parliamo di programmi, se sui programmi ci siamo bene, altrimenti pazienza, cioè noi per coerenza parliamo di progettualità. E la settimana decisiva passa anche per Vinitaly, che richiama 4.000 espositori da 120 paesi e che si trasforma per 4 giorni in quartier generale della politica veneta, con un occhio all'economia e uno a Palazzo Balbi. A Verona ci sono molti forzisti fedeli a Zaia, assenti i simpatizzanti di Leonardo Padrin, che ipotizzano una frattura nel partito. Il consigliere Piergiorgio Cortellazzo esclude invece epurazioni, ma invita Padrin a non voler imporre candidati nelle liste. L'accordo in Veneto potrebbe passare per un accordo nazionale che unisca i due partiti anche nelle altre regioni, ma gli assessori forzisti sarebbero pronti a sostenere in Veneto una posizione diversa. Al di là dell'accordo c'è la posizione di Forza Italia e del Veneto, una posizione chiara, netta. Noi abbiamo lavorato con Zaia, siamo parte integrante, fondamentale della lista Zaia. L'incontro più atteso è quello tra Flavio Tosi e Luca Zaia, i due non si vedevano da un mese ed è la prima volta dopo l'annuncio della candidatura di Tosi. Apparentemente si scambiano sorrisi e pacche sulle spalle, ufficialmente rappresentano comune e regione, ma dopo un fugace saluto le loro strade si dividono anche tra gli stand. Avete mitizzato voi questo incontro, per noi è stata una roba normale, nel senso che prendo atto che si è candidato, ma prendo anche atto, ho detto che se non si sarebbe candidato avrebbe votato per me, quindi è un 3/4 di voto già mio. A mescolare ancora più le carte ci pensa chi ha lasciato la Lega per correre a fianco di Tosi. Non saranno le alleanze a decidere chi guiderà il Veneto, ma le preferenze. In pratica, anche al di là degli ordini di scuderia, ci potrebbe essere chi disobbedisce seguendo un altro candidato. Forse qualcuno non capisce che non sono i simboli, sono le persone che fanno la differenza e in questo caso, qualsiasi saranno i candidati, dovranno portarsi a casa le preferenze e il consenso. Quindi al di là dove si posizioneranno certi simboli, saranno le persone che poi faranno la campagna elettorale.